... Serie 21 alla 1 Diana Balboni, alla 2 Giovanna Minto, alla 3 Alessia Busetto, alla 4 Cerny Duplessis, alla 5 Jessica Suzanne Wilcox, alla 6 Gaia Zantedeschi, alla 7 Jasmine Vardiero, alla 8 Vanessa Masat. ... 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